strada facendo cappelli andiamo forte Iatate è qui che i bastardi tengono i miei uomini che piano hai in mente? io? sei tu quello che ci ha fatto salire sulla nave mongola esiste un'unica strada che porta al forte ed è ben difesa devo riuscire a infiltrarmi senza essere visto i mongoli non sorveglieranno le rupe dietro al forte mi arrampicherò e supererò le mura e come? non sei una sciglia ho le mie risorse libererò i tuoi uomini quando saranno con me userò un allarme ehi! per di qua! schiacciando i mongoli nel mezzo visto? sapevo che avevi un piano salirò i tuoi uomini nel mezzo salirò sulla rupe da questo lato nasconditi fino al mio segnale buona fortuna non cadere grazie a tutti i tuoi uomini nel mezzo grazie a tutti i tuoi uomini nel mezzo non posso saltare non posso saltare Taka dice che il rampino reggerà il mio peso è andata il rampino inizia a piacervi grazie a tutti i tuoi uomini nel mezzo se mi dondolo dovrei farcela grazie a tutti grazie Taka devo trovare i prigionieri stanno cantando pare si trovino in diversi punti d'accordo grazie a tutti i tuoi uomini nel mezzo grazie a tutti i tuoi uomini nel mezzo grazie a tutti i tuoi uomini in diversi punti d'accordo a tutte le nuque Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. non ce la faccio. c'è a tutti. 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 uomini. uomini. sono tutto per me. bene. bene uomini. in sella ai cavalli. devo tornare da yuna a komatsu. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. le guardie controllano i suoni strani, le campanelle possano distrarli o attirarli. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. mio signore, pensate che la vostra spada possa abbattere un oni e se vi circondasse. a tutti. Bentornato. sei ancora qui? ti dispiace? dopo avermi dato il rampino pensavo tu fossi partita per il continente. un'idea allettante ma ti devo la vita di taca salderò il mio debito liberando tu zio. ne sono felice avverti gli altri che cosa devo dire? Attaccheremo il castello di Kaneda E libereremo Lord Shimura Tuo nipote perseguita i miei uomini Li fa a pezzi Come una bestia E certo tu avrai fatto di peggio Tu fingi che siamo diversi Ma combattiamo per lo stesso scopo Per un'eredità che viva più a lungo di noi Ho creato la mia eredità con dovere e onore Ho portato ordine nel paese E la giustizia alla mia gente Tu non sei per niente come me Nemmeno tuo nipote Ma il suo nome è legato alla tua eredità L'eredità non è solamente il nome Vero La tua famiglia vive qui da generazioni Il castello dei tuoi antenati è a nord, giusto? Non vedo l'ora di fargli visita Mentre ti lascerò qui a morire di fame Solo Senza onore Accidenti, Ryusa Dove sei? Sono tutti qui Aspettiamo i cappelli di paglia No Ci vediamo alla fattoria Jyn Grazie per essere qui Lord Shimura ne sarà felice I sicari della mia famiglia possono aspettare qualche ora Anche Tomoe può aspettare L'isola ha bisogno del suo comandante Col vostro aiuto sarà libero in Trollamba Preparatevi a partire all'attacco Aspettiamo solo il tuo ordine E così la tua allieva è tra le fila del nemico Ventista Non cominciare Un vecchio che frequenta una ragazza Odio il sake Lo sai bene Che vai dicendo? Kenji Lord Sakai Taka Ottimo lavoro con Rampino Felice che vi piaccia, signore Yuna mi ha detto di restare a casa Ma volevo augurarvi buona fortuna E tu che ci fai qui, Kenji? Non amo bere da solo Allora conserva il sake migliore Se salviamo Lord Shimura Ci sarà da festeggiare Un sake degno di un gito A presto, Lord Sakai Compagni, è ora Oggi liberiamo Lord Shimura Dovevano arrivare dei cappelli di paglia in rinforzo Non sono arrivati E non possiamo più aspettare Qual è il piano, Lord Sakai? Userò il Rampino per infiltrarmi nel castello Una volta sabotato l'allarme Non avrete problemi a irrompere dalla porta d'entrata È probabile che i Mongoli Tengano Lord Shimura nel torrione Se danno l'allarme Potrebbero ucciderlo Potremmo coglierli di sorpresa Con un attacco frontale No Saremo furtivi Ci faremo strada verso il torrione Salveremo Lord Shimura E poi torneremo all'entrata e fuggiremo Ah, mi sembra un suicidio Se attacchiamo frontalmente Possiamo entrare di nascosto E sorprenderli mentre dormono Come un ladro O uno spettro Lord Shimura conta su di noi Muoviamoci Bel discorso Sicuro che funzionerà? Sicuro Direi che puoi arrampicarti qui Raggiungi gli altri Ci vediamo dentro Sta attento, Gino Non ti deluderò Ancora zio Grazie a tutti Grazie a tutti. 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 In passato la usarono contro me e Yuna. Oggi la neutralizzeremo. Dobbiamo liberare il cortile. Grazie a tutti. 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 Jim, guardi a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sarebbe stato più semplice con l'aiuto dei cappelli di paglia Ryuzo mi ha deluso, me ne ricorderò Di sicuro anche tuo zio Dove arrivai l'ultima volta? Il canto è avvicinato da questo bordo Come è passato sopra voi? Non lo so Difendi il ponte, cerco un'altra strada Controlla la roba, deve esserci male Non lo so Non lo so La porta è chiusa Difendi il ponte, cerco un'altra strada Controlla la roba, deve esserci male Non lo so Iuna potrebbe aiutarmi Non lo so Dammi una mano Non lo so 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 Samurai Non lo so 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 Farò Non lo so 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 Farò Non lo so Non lo so Non lo so Fermati Non lo so Basta Non lo so Non lo so E' Non lo so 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 Non lo so